Sardegna, pronto soccorso bloccato, solo 53%. La Sardegna è ultima in Italia per il trattamento degli ictus ischemici. Solo il 42,3% degli infarti viene trattato in tempo, contro una media nazionale del 56%. E in pronto soccorso? Appena il 53% delle visite viene eseguito nei tempi previsti. Il report Agenas 2024 boccia la nostra isola sulle cure salvavita. Resta fino alla fine per scoprire tutti i dati allarmanti che riguardano la sanità sarda e cosa significa questo per te e la tua famiglia. Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Prima di continuare ti chiedo di iscriverti per rimanere aggiornato sulla Sardegna, lasciare like al video e di commentare così da poter discutere insieme di questa situazione interessante e allo stesso tempo preoccupante. È uscito il report di Agenas, l'Agenzia Nazionale per i Servizi Sanitari Regionali, sulla quarta indagine nazionale sullo stato di attuazione delle reti tempo-dipendenti. Stiamo parlando di una di quelle cure d'emergenza che, quando funzionano bene, ti salvano la vita o ti evitano danni permanenti dopo un infarto, un ictus o un trauma grave. La buona notizia è che in Italia nel complesso le cose stanno migliorando. Molte regioni raggiungono l'eccellenza, i tempi di risposta si accorciano, le reti di emergenza diventano più efficienti. La cattiva notizia? La Sardegna non è tra queste regioni. Anzi, il quadro che emerge è poco rassicurante per chi vive nella nostra isola. Il report analizza 4 reti fondamentali chiamate tempo-dipendenti, perché in questi casi ogni minuto conta. La rete cardiologica per gli infarti, la rete dell'ictus, la rete del trauma per gli incidenti gravi e la rete dell'emergenza-urgenza del pronto soccorso. Agenas assegna un punteggio da 0 a 1 a ogni regione per valutare l'efficienza di queste reti. Partiamo dalla rete cardiologica, quella che si occupa degli infarti. Al primo posto troviamo Campania, Friuli Venezia Giulia e Lazio con il punteggio massimo di 1. La Sardegna? 0,75. Siamo nelle ultime posizioni della classifica nazionale, insieme ad Abruzzo e Calabria, che chiudono il gruppo con 0,63. Ma cosa significa concretamente questo numero? Significa che quando hai un infarto in Sardegna hai meno probabilità di ricevere le cure giuste nei tempi giusti, rispetto a chi vive in Campania o nel Lazio. Parliamo di angioplastica, l'intervento che riapre l'arteria bloccata e che dovrebbe essere eseguito entro 90 minuti dall'arrivo in ospedale. In Italia questo succede nel 56,1% dei casi. In Veneto, la regione più virtuosa, il 68,9% degli infarti viene trattato in tempo. E in Sardegna? Solo il 42,3%, meno della metà degli infarti, riceve il trattamento salvavita nei tempi previsti. Siamo ultimi in Italia anche in questa classifica. Passiamo alla rete dell'ictus, e qui il quadro diventa ancora più preoccupante. Campania, Emilia-Romagna, Friuli Venezia Giulia, Lazio, Marche e Veneto ottengono il punteggio massimo di 1. La Sardegna arriva a 0,27. Siamo in fondo alla classifica nazionale. 0,27 su 1 è un dato drammatico. E anche qui, vediamo cosa significa nella pratica. L'ictus ischemico, quello causato da un coagulo che blocca il sangue al cervello, si cura con la trombolisi, cioè lo scioglimento immediato del coagulo. Deve essere fatto in tempi brevissimi, perché ogni minuto che passa significa cellule cerebrali che muoiono e danni permanenti che si accumulano. In Veneto la trombolisi viene eseguita nel 21,2% dei casi di ictus, in Molise, la regione peggiore, nel 5,53% e in Sardegna nel 14,42% dei casi, quasi 1 su 7. Gli altri pazienti sardi che arrivano con un ictus ischemico non ricevono questo trattamento salvavita o lo ricevono troppo tardi. Per quanto riguarda l'ictus emorragico, quello causato da una rottura dei vasi sanguigni nel cervello, l'intervento chirurgico per fermare l'emorragia dovrebbe avvenire entro 48 ore. In Basilicata, provincia autonoma di Trento e Valle d'Aosta, questo succede nel 100% dei casi. In Molise nel 60%. Il report non fornisce il dato specifico per la Sardegna su questo aspetto, ma considerando il punteggio generale della rete ictus non ci sono motivi per essere ottimisti. Arriviamo alla rete del trauma, quella che si occupa di chi ha subito incidenti gravi, incidenti stradali, cadute, traumi violenti. Campania e Marche guidano questa classifica. In fondo troviamo Emilia-Romagna e, ancora una volta, la Sardegna, con un punteggio di 0,31. Anche qui, penultimi in Italia. C'è almeno una buona notizia. Per la rete dell'emergenza-urgenza, quella che valuta l'organizzazione generale dei soccorsi e del pronto soccorso, la Sardegna non si piazza male.
L'indice è 0,71 nella media nazionale. Campania, Liguria e Marche sono al top, la Basilicata ultima. Quindi l'organizzazione generale del sistema di emergenza sardo funziona discretamente, ma è nei trattamenti specifici salvavita che abbiamo problemi seri. E veniamo al pronto soccorso, dove la situazione è comunque critica. In Italia il 67% delle visite in pronto soccorso viene eseguita nei tempi previsti in base al codice di gravità assegnato al paziente. In Basilicata, la regione più efficiente, questa percentuale sale all'86%. In Sardegna, solo il 53%. Siamo la regione peggiore d'Italia per rispetto dei tempi in pronto soccorso. Cosa significano questi tempi? I codici sono divisi per gravità. Il codice bianco per problemi lievi dovrebbe essere visitato entro 240 minuti. In Italia succede nel 94% dei casi. Il codice verde per problemi non urgenti entro 120 minuti. Succede nell'80% dei casi. Il codice azzurro per situazioni che richiedono attenzione ma non sono critiche entro 60 minuti. Succede nel 61% dei casi. Il codice giallo per urgenze che richiedono intervento rapido entro 15 minuti. Succede solo nel 35% dei casi a livello nazionale. Il codice arancione per emergenze gravi entro 15 minuti. Succede nel 40% dei casi. E il codice rosso per emergenze vitali immediate dovrebbe essere trattato immediatamente. In Sardegna, con quel 53% generale di rispetto dei tempi, significa che quasi un paziente su due attende più del dovuto, indipendentemente dalla gravità del suo problema. Se arrivi in pronto soccorso con un codice giallo o arancione in Sardegna, le probabilità che tu venga visitato nei tempi previsti sono ancora più basse della già scarsa media nazionale. Il report conferma anche quello che sappiamo tutti. I pronto soccorso italiani sono intasati da visite per problemi lievi. Dei quasi 18 milioni e mezzo di accessi ai pronto soccorso italiani, circa il 60% sono codici bianchi o verdi, cioè problemi di salute che potrebbero essere gestiti dal medico di base. Solo il 2,33% sono codici rossi, le vere emergenze vitali. Il 20,5% sono codici azzurri, il 7,25% codici gialli, il 9,46% codici arancioni. Questo sovraffollamento di casi non urgenti contribuisce ad allungare i tempi di attesa, anche per chi ha davvero bisogno di cure immediate. Ma in Sardegna il problema dei tempi lunghi non è solo questione di sovraffollamento, è una questione strutturale di come sono organizzate le reti salvavita. Perché la Sardegna è così indietro? Le ragioni sono complesse. L'insularità gioca un ruolo, siamo lontani dai grandi centri specializzati del continente e questo complica i trasferimenti urgenti. La dispersione territoriale è un altro fattore. Abbiamo una popolazione sparsa su un territorio vasto, con molte aree interne difficili da raggiungere rapidamente. La carenza di personale medico specializzato, soprattutto negli ospedali periferici, la mancanza di investimenti in tecnologie e attrezzature all'avanguardia, l'assenza di una vera integrazione tra i diversi ospedali della rete regionale. Ma altre regioni con problemi simili stanno migliorando. La Campania, che ha difficoltà strutturali enormi, è riuscita a raggiungere l'eccellenza in tutte e 4 le reti tempo-dipendenti. Quindi si può fare. Servono investimenti mirati, organizzazione efficiente, formazione del personale, protocolli chiari e rispettati. I numeri del report Agenas 2024 dicono una cosa chiara. Se hai un infarto o un ictus in Sardegna, hai meno probabilità di sopravvivere o di evitare danni permanenti rispetto a chi vive in Veneto, Campania o Lazio. Non è allarmismo, sono dati ufficiali del sistema sanitario nazionale. La sanità sarda ha bisogno di una rivoluzione nelle reti di emergenza. Non possiamo continuare ad accettare di essere gli ultimi d'Italia per le cure salvavita. Ogni punto percentuale in meno di angioplastie fatte in tempo, ogni minuto in più di attesa di pronto soccorso, significa vite perse o rovinate. Seguimi per restare aggiornato sui dati e le notizie che riguardano la sanità e la cronaca della nostra terra, la Sardegna. Solo informandoci possiamo pretendere il cambiamento che meritiamo. Grazie per avermi ascoltato e per essere arrivato fin qui. Ti saluto, stammi bene e ci vediamo al prossimo video.